Tre serate di musica legate alla cultura e alla canzone genovese. L'Associazione Culturale Castello di Chiavari propone per il secondo anno la rassegna musicale Notte sotto le stelle, tre spettacoli in piazza Nostra Signora dell'Orto con ingresso libero. Si parte mercoledì 12 luglio. Difatti la prima serata sarà impostata con Ascolese, Laura Merione e Domenico Berto che è al piano sulle canzoni di De André. Poi si andrà con i cantautori genovesi, questo il 10 agosto, dove ci sarà oltre alla Masala, Mistretta e Salvini, ci sarà la partecipazione di Mauro Culotta, che è stato anche arrangiatore di Mina, ha lavorato in tanti gruppi musicali. E terminiamo il 29 agosto con uno spettacolo più vario, perché ci sarà danza, ci sarà musica, ci sarà poesia, prosa. Come l'anno scorso, nella terza serata si esibiranno i Canepas, Ester Vera ed Enzo Canepa con uno spettacolo che unisce teatro e musica. Dal titolo Vita io ti credo, un titolo che è una canzone di Gianni Morandi e Lucio Dalla che sarà un po' la colonna sonora di questo spettacolo. Partiremo appunto dalla musica degli anni 60-70 fino a ripercorrere la musica di tutti i giorni nostri. L'evento è patrocinato dal Comune di Chiavari. Una delle difficoltà maggiori per le associazioni che cercano di proporre questo tipo di manifestazioni è la burocrazia. Ogastello nel prossimo futuro spera di riportare la rassegna di teatro dialettale. E l'intenzione, come avevo già detto in altre occasioni, è proprio quella di andare avanti e di riportare anche un po' il teatro dialettale. Ma questo è un Per mio l'anno obiettivo. prossimo? Per l'anno prossimo, se ci riusciamo, sì, ma non voglio dire niente per scaramanzia. Queste vorrebbero essere dimensioni un po' più ampie, che ha a che fare sia con la musica italiana, locale, ma sia con la cultura musicale. Perché fare musica in zona non significa in qualche modo rinchiudersi, significa riscoprire un territorio musicale. Poi personalmente mi piacerebbe, ne abbiamo anche già parlato, allargare un pochettino il repertorio, far vedere quanto anche la scuola genovese deve alla scuola francese.